Buonasera a tutti quanti, eccoci qua ben ritrovati con questa nuova boy band che andiamo subito a presentare lui sulla sinistra del vostro teleschermo, colui che sta salutando si chiama? Nicola Nicola, di dove sei? Sono di Napoli Perfetto, Nicola è un vero piacere conoscerti, quant'è che hai la passione del canto? Da poco Da poco, perfetto, ci piace, non gli entri, non gli entri poi scavalchiamo anche quel bel lato B e troviamo... Michele Michele, dopo, dopo te, lato B, stai lì Michele, perfetto Michele, che è in versione, c'ho un caldo bestia e se vuoi puoi mangiarmi qui in loco, giusto? Io no, ovviamente, ti mangerà lei semmai E cosa fai di bello nella vita? Niente Bravo, bravo, ci piace Human de Nut Oh, human de Nut, che ce la piace E al suo fianco troviamo lui Giuseppe Giuseppe, allora Giuseppe ci devi spiegare cos'è questo prato fiorito che erge dalla canotta? Eh, capita ogni tanto Perché è un uomo Un po' di scena L'uomo è pelo Uomo villoso, uomo villoso Perfetto E poi troviamo lei, la dama dal lato B Che si chiama? Sandrina, sto imitando la Marcuzzi Ciao Sandrina, wow, fantastica Sto facendo concorrenza alla Marcuzzi Però scusa una cosa, spostati un attimo Eh, la Marcuzzi si vede un po' il popò Eh, anche tu mostra Insomma Eh, se vogliamo competere Fammi vedere Quindi Non posso, non posso Chiedi il tuo a Gabri Ok, hai voti Te le vota anche tu Qual è il lato B che preferisci? Chiama l'899-76-54195 E facci sapere il tuo voto Comunque, detto questo ragazzi Vi decisi di cantare Piccola Stella Senza Cielo E noi ve la lasciamo cantare così Questa è dedicata a Giovanni Amore Grande Giorgi Ecco Coca-Cola Cosa ci fai? In mezzo a tutta questa gente Sei tu che vuoi Poi fin dei conti Non ti frega niente Tanti ti cercano Spiazzati da una luce Senza futuro Altri si adorano Vorrebbero tenerti nel loro buio Ti brucerai Piccola Stella Senza Cielo Ti mostrerai Ci scanteremo Mentre scoppi in volo Ti scioglierai Dentro la scia Un soffio Un velo Ti stancherai Perché ti tiene su Soltanto un filo Lo sai Non ti sposte Solo che tu A volte credi Non ti basti O se capiterà Che ti si chiuderanno Gli occhi ancora O soltanto sarà Una parentesi Una mezz'ora Ti brucerai Piccola Stella Senza Cielo Ti mostrerai Ci canteremo Ci canteremo Mentre scoppi in volo Ti scioglierai E tra una scia Un soffio Un velo Ti stancherai Ti stancherai Perché ti tiene su Soltanto un filo Sai Ti stancherai Eccoli la Lomboy Band Sono loro Ti brucerai Piccola Stella Senza Cielo Ti brucerai Piccola stella senza cielo ti mostrerai, ci canteremo mentre scoppi in volo ti scioglierai. Dietro una scia un zoppio velo ti stancherai perché ti tiene soltanto un filo. Faccio a Coca Cola Pozziello dedicata alla stanza 215. Siamo solo noi quelli che viviamo.